Caire, rallegrati se puoi pregare in questo momento, la gioia di Dio raggiunga a te la tua casa. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Oggi 6 dicembre si ricorda San Nicola, un santo della chiesa antica, la cui vita è più o meno sconosciuta. Nel 1087 i resti di San Nicola furono portati a Bari e la devozione per lui si diffuse in modo straordinario, anche alcune grandi parrocchie della nostra diocesi sono dedicate a San Nicola, San Nicolò, secondo come viene pronunciato il suo nome. È un santo quindi la cui vita è sconosciuta, ma il bene che ha fatto alla chiesa è immenso. Questo è la straordinaria potenza di Dio che si serve di povere creature per fare il bene, per insegnare le vie del bene, per dare confidenza, assicurare la sua provvidenza. È una preghiera rivolta a San Nicola, questa che vorrei condividere con voi. Regola di fede, icona di mitezza, maestro di temperanza, la testimonianza della tua vita ci ha manifestato la verità dello spirito di Dio. Per questo, umiliandoti, sei stato esaltato e facendoti povero hai ottenuto ricchezza. O grande pastore, padre Nicola, intercedi per la salvezza delle nostre anime presso Cristo che è Dio. Preghiamo insieme, consegnando al padre tutta la nostra vita. Ti adoro, mio Dio, ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano, conservato in questo giorno. Perdona il male che oggi ho commesso. Se qualche bene ho compiuto, accettalo. Custodiscimi in questa notte, libermi dai pericoli. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Amen. Preghiamo come Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Continuate ancora a pregare un po'. Io vi benedico nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen.